I siciliani di Don Galante Hanno rotto gli accordi di pace Ragazzi Voi pensate che concimiamo i campi? In guerra diventiamo tutti I soldati Vieni Vi ho detto al barone che voi siete I miei schiavi personali E di non Toccarmi E poi perché cazzo hai tirato fuori la pistola? Me lo vuoi spiegare? Cazzo non ho fumo In televisione ho visto un servizio dove dicevano che Il cadavere si comporta in acqua come il pane Che prima si inzuppa e poi La c'è da solo Stamattina è stato ritrovato in questo canale Il cadavere di Luciano Battaro Che se non mi trovi qui I due flotti Entro 48 ore Io farò come faceva Blatt l'impalatore Oh, perché Niente Ma il cazzo solo Buone Zeus Buone Zeus non lo so Non li vedo da giorni Voglio la testa di quei due minchioni Su mia tavola Così Cazzo ridi Ma vuoi quella eh? E va bene, va bene, va bene, va bene Te la prendo E va bene, va bene, va bene, va bene Grazie a tutti.